Gli interruttori lineari QTT Gateron Oil King offrono una corsa fluida e consistente che è ideali per la digitazione prolungata e il gioco competitivo. La pre-lubrificazione di fabbrica garantisce una sensazione morbida fin dal primo utilizzo, riducendo attriti e rumori indesiderati senza bisogno di interventi manuali. La struttura a 5 pin assicura un fissaggio stabile sulla piastra della tastiera meccanica, migliorando la solidità complessiva del montaggio. La forza di azionamento bilanciata intorno a 55 grammi forza rende la pressione dei tasti precisa ma non affaticante, adatta sia a chi scrive sia a chi gioca. I contatti dorati e la compatibilità con illuminazione a diodi luminosi garantiscono una risposta affidabile nel tempo e un aspetto estetico curato. La confezione in vassoi singoli protegge ogni interruttore durante il trasporto, permettendo di ricevere i pezzi in condizioni ottimali pronti per l'installazione.